volete sapere come ero nel 2009 era una collezione colorata di un po un po più magro un po di cappelli in più e di cappellini in meno un po più ridicolo nel vestire un po più spericolato nel vivere un po in forse su tutto anche se non ricordo proprio tutto ma mi ricordo bene cosa mi dicevi credici sempre non mollare mai cerca sempre la felicità anche quando bastarda sono passati 10 anni sono invecchiato di questo non sono certo ma le promesse che mi sono fatto no credici sempre non mollare mai cerca la felicità anche quando bastarda lo faccio da sempre lo farò per sempre ciao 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 ciao